5, 4, 3, 2, 1, vai! 20, sinistra 5, poi stacca sinistra 2, scivola alla casa, eccola! Per destra 3 lunga, 20, sinistra 4 tieni, in destra 4 meno o meno, manca strada, manca strada! In sinistra 5, in destra 4 sfiora muro, in sinistra 5 su Pivio andiamo per 20 nascosti e poi stacca sinistra 1! In destra piena 50, destra 1 gira, in sinistra 2 apre, 100, stacca in cima, falla bene, destra 2 occhio! In sinistra 1, gira molto, per destra 2, per ritardo da poco, sinistra 2, per destra 2 meno, manca strada! Continua 5, per destra 3 tieni nel bosco, in sinistra 4 più lunga, 2 tempi e poi suddosso diventa 3, in destra piena, per destra 3 tieni, in sinistra 3 corta! Fidati, ti diventa, tornantino sinistro! 50 destri, sinistra 3 tieni e staccaci, ritardo da destra 2 lunga! Ritardo da 2 lunga, in sinistra 4, 50 sinistri, tornantino destro! 20, sinistra 2, per sinistra 4 tieni, in destra 3 corta no! Per destra 4 vai, 20 e stacca destra, in ritardo da poco, sinistra 2! Per destra piena, 20, sinistra destra 3 occhio, per sinistra 4 lunga, si va nel boschetto, destra 3 corta occhio! In sinistra 4, 20 destri e sinistra 4 taglia, per stacca! Sinistra 2 tieni, stacca! In destra 2, continua 4 lunga, albiri rosso destra 4, in sinistra 3 corta, è quella che manca a strada! Eccola, per destra 4, per stacca, sinistra 2 lunga, vai dai dai dai, 2 lunga! 50, falla bene da su, ritarda, destra 2, 2 tempi! Poi ti apre 4, in sinistra piena, destra 3, in sinistra 2, scordi! 50, destra 3, 2 tempi, il primo corto, il secondo tienilo! Dai, secondo tienilo! E poi si fa la sinistra 3, lascia e ci canna, è qua! Eccola! 20, destra 4 sfiora alla fine, dosso, occhio, sinistro, in destra 4 lunga, stretta alla fine, in sinistra piena, 50, occhio, destra 4 scompone, occhio, 20, sinistra 4 meno, corta, scoglietta, 5, no, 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 no! 1, 1, 1. Grazie a tutti.